Salve, declamerò una poesia di Antonio De Curtis in arte Totò, Sarchiapune e Ludovico. Per coloro che non masticano bene il napoletano, farò un breve antefatto. Sarchiapune è un cavallo, Ludovico un asinello, ormai entrambi vecchi, che raccontano con una certa nostalgia il tempo in cui erano giovani e correvano. Teneva 18 anni Sarchiapune, era stato cavallo a Martinata, ma ogni bella scarpa uno scarpone addivento col tempo e con l'età. Giovinotto pareva l'inglesina, unica in cavalla ritrattata, che portano a cavallo po' giardina la signorina della nobiltà. Pronto il pascis batteva ciampo in terra, frieva, asceva fumo in naso, scintilla sotto i piedi, o fuoco, a guerra, si arrabutava tutta la sanità. Ma ogni bella scarpa, uno scarpone, con tempo diventammo tutto quanto, ma detto pure tempo e Sarchiapune, questa è la vita, non c'è sta che fa. Triste vecchiaia, che brutto destino, tutta ornata sotto una carretta, a carriare legname, preta, vina. Cammina, Sarchiapune, cammina! Ah! O cucchiere infame e disgraziata, qua parocca la mano, a parto grosso, con tutta forza, da sotto gustata, faccia s'aiuto, può fa camminare. A stalla l'aspettava Ludovica, una ciucciarella vecchia con mais, e per Sarchiapune che era un'amica, compagna sotto la stessa infamità. Vicino tutte e due, ciuccia e cavallo, se facevano lagnera e ornata. Dicetto ciuccia, io ci hanno fatto calla, mio caro Sarchiapune, che vuoi fare? Io ti capisco, tutto si è avvaluto, sono tutta una maniata di carrettiere, e specialmente un osteo più cornuto, che mai ci poteva capitare. Sentiamo buona e vira Caterica, la bestia umana è un animale ingrato. Mi aggrera la parola a Ludovica, che mi è venuto schifo lo campà. Noi siamo meglio in loro, tutti io, teniamo ancora in mente e sentimento, quello che fanno loro. Ah no, per Dio, nessuno di noi so sonno mai lo fa. E quante volte dice l'Ancendisa, a tale partorita in danottata, una creatura viva e poi l'ascesa. Questa, una mamma ciuccia, non lo fa. Tu come dici, Ludovica bella? Ovvero un mondo è così malamente? Che ne vuoi sapere, caro fratello? Non danci ritta tutta la verità. A sti parole, ricchi Sarchiapune ricetta. Ludovica, io non ci credo. Io mangio volte ne avevo un padrone che era una dama, un angelo e bontà. Mi accarezzavo come un uaglione, mi arrivava a prete zucchero a quadrette, spesso si consigliava con garzone, se stava poco buona che era fa. Sempre ricetto ciuccio mi fai pena, ma come tu non l'hai capito ancora, se l'uomo fa vorrei che ti va bene, è per uno scopo, una finalità. Chi per una mano e chi per una mano, ognuno ti dà l'acqua al suo mulino, socchisto tutti i sentimenti umani, ammiri l'egoismo, la falsità. Tu sei cavallo, nobile animale, e queste cose non ne concepisce. Io so plebeo e vedo tutto male che ti combina questa umanità. La prova è questa, caro Sarchiapune, appena si trasuti in da vecchiaia, per poco soldi, come uno scarpone, ti hanno venduto e si trasuti qua. Per sotto a chi lo stesso carrozzino, padroncino tuo in nato cavallo, se l'è accattata proprio stamattina per chi correnne e preta la città. Un nobile animale non dormette, tutta nottata triste e l'occhio infuso, e quando avette sceso sotto la carretta, le mancavano le forze per tirare. Gesù, che delusione che ha avuto, pensava Sarchiapune, che amarezza. Sai che da rica l'ha già fa fornuta, e in coppa a sto mondo, che c'è campa a fa? E camminando a tagli in un burrone, giuretto l'occhio e semenai a bascia,
volette inserrare un libro, Sarciapone, e se ne è tomunna la verità.